Allora, inquadratura diversa. In primis voglio fare complimenti a chi comunque ha indovinato quello che è lo spoiler del video di oggi, cioè o meglio l'argomento del video di oggi. E oggi, come al solito, lavoreremo sugli oggetti di Portaletech, perché sì ragazzi, oramai l'ho indottrinato al mondo del PC gaming. E delle tastiere meccaniche, ragazzi, e voi sapete, diciamo, il mio excursus con le tastiere meccaniche. Quindi, che dire, oggi modderemo la sua tastiera meccanica. Una Kemove, si vede in inquadratura? E non ricordo il modello, mi pare DK61. Ma prima, sigla. Allora, iniziamo subito, dato che questo video sarà comunque molto lungo. Iniziamo con l'unboxing della tastiera. Niente, già aperta da Portaletech perché è la sua prima tastiera meccanica. Ho detto vai, aprila, la devi provare assolutamente. Allora troviamo in primis la tastiera in sé per sé di cui parleremo tra poco. All'interno troviamo oggetti che ci serviranno come il keycap puller e lo switch puller, manuali di istruzioni vari, garanzie ovviamente, e poi 3 switch di sample, un rosso, i miei, cioè quelli della mia tastiera, green e white. Possiamo posare la scatola e boom, questa è la Kemove DK61. Allora, le mod da fare su questa tastiera sono 4. La prima mod che faremo sarà la tape mod, che poi spiegheremo passo dopo passo, cioè mod per mod, cosa fa appunto la mod in sé per sé. Comunque tape mod, foam mod, che spiegheremo sempre, lubrificare quelli che sono gli switch e gli stabilizzatori e infine mettere gli o-ring. Adesso passiamo a un'introduzione della tastiera, dove abbiamo appunto un corpo comunque tutto in plastica. Per questo nero c'è anche la versione bianca chiamata Snow Fox. La tastiera comunque ha un layout 60%, quindi sono 61 tasti. I tasti sono in PBT double shot con appunto diciamo le lettere trasparenti per gli RGB. Adesso se la accendo appunto vedrete più o meno dall'inquadratura, ecco appunto. Quindi appunto parlando di RGB, molto interessante, si vedono in maniera molto decente anche perché la plate bianca è sotto, quindi comunque mette il risalto, quindi molto buoni gli RGB. Il corpo in sé per sé appunto ho detto è in plastica, ma ha anche comunque dei piedini qui sotto per attutire un po' di più le vibrazioni e mettere in rialzo, cioè rialzare la tastiera. Sono anche molto solidi, quindi apprezzo, brava Kemove. La tastiera in sé per sé è Bluetooth 5.1, USB-C, ovviamente in confezione esce anche il cavo, però c'è da portare, ecco, ho detto vabbè, inutile che mi porti il cavo. La possibilità comunque di switchare tra Mac e Windows, perché sì, oltre al tasto di accensione e spegnimento c'è anche questo tasto qui che permette di switchare tra Mac e Windows, quindi molto interessante. Ultime cose da dire, la tastiera è hot swappable. Cosa vuol dire? Che se io prendo e tolgo uno switch e prendo quello che è lo switch puller, io posso rimuovere proprio il meccanismo del tasto, quindi appunto lo switch, quindi pum, switch tolto, ed ecco fatto. Lo switch è di tipo 3 pin, non so se si vede in inquadratura, comunque si dovrebbe vedere 3 pin, quindi sono supportati da questa tastiera tutti gli switch appunto che hanno 3 pin. Gli attrezzi che ci serviranno sono keycap puller, switch puller, o-ring, set comunque di cacciaviti vari, una pinza, un taglierino, anche cosa molto importante, un pennello per il lubrificante, Krytox, quindi lubrificante per switch, schiuma da imballaggio, nastro e un quaderno con i cagnolini sopra. Non chiedetevi il perché, è l'unico quaderno che ho trovato. Prima cosa da fare, dobbiamo rimuovere completamente tutti gli switch e tutti i keycap della tastiera. Quindi si prende lo switch, il keycap puller, si tira e si toglie. Ma con la magia dell'editing, no, mi è caduto lo switch. Dicevo, con la magia dell'editing li toglieremo in un istante. E voilà. Qui sotto la tastiera ha degli switch Gateron marroni, molto belli, sono dei switch tattili e non clicky, quindi il feedback tattile lo restituisce, ma sono molto silenziosi. Adesso, sempre con la magia dell'editing, toglierò tutti i switch. Ok, ho rimosso praticamente gli switch più importanti, quindi dove sono comunque situate le viti, tranne qui,
che praticamente questi switch, diciamo qua, sono un po' più difficili da togliere, dato che si trovano a filo con la scocca della tastiera. Quindi adesso passeremo allo smontaggio comunque dalla scocca e poi finirò di rimuovere quelli che sono i restanti switch. Vetri mosse, quindi per logica se faccio così, facendo comunque attenzione, la tastiera viene fuori, meglio il PCB. Ora, con calma muoviamo, facciamo attenzione che appunto c'è il cavo della batteria e qui c'è il cavo appunto che lo collega alla sua scheda madre, quindi pum, si rimuove in maniera molto semplice. Ragazzi, questa è la scocca con annessa batteria della nostra G-Move. Allora, adesso dato che abbiamo finito, se io piano piano tolgo la tastiera, vedremo se c'è qualche vite. Nope. Perfetto. Signori, questa è la nostra tastiera, questo è il suo supporto che lo mettiamo qua e questa è la spugna. Allora, molto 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 interessante. Ok, ho fatto prima a rimuovere diciamo la scheda madre della tastiera, la PCB della tastiera. Infatti qua ci sono ancora switch e stabilizer attaccati. Gli stabilizer comunque dovevo per forza di cose aspettare prima di toglierli, dato che è l'ultima cosa che rimuoveremo. Ok, switch ufficialmente tolti. No, questo non si vuole togliere, aspetta. Questo si è preso a male. Ecco, switch ufficialmente tolti. Ragazzi, non immaginate il casino che ho alla mia sinistra, assurdo. Questa è la placca in metallo della tastiera. Questa è una bella placca in metallo, forse leggermente sottile, però attutisce veramente veramente bene le vibrazioni. E questi qui sono gli stabilizzatori. Stabilizzatori che vedo che sono lubrificati veramente male. G-Move, la prossima volta mettiti un po' di impegno, lubrificameli un po' di più, perché ragazzi questi, da quando, dopo che sentirete comunque i test finali, diciamo, della tastiera, vi accorgerete subito come che suonavano questi. E ragazzi, non era un suono molto gradevole, ecco, però tanto li dovremo lubrificare. La prima cosa da fare sarà fare tuning degli stabilizer, quindi noi smonteremo questi che sono questi pezzettini neri da dentro lo switch, cioè da dentro, diciamo da sopra questa placca. Quindi togliamo quelli che sono i pezzettini da questa staffetta in metallo, quindi la posizioniamo da qualche parte. La prima cosa assolutamente da fare è controllare che questi stabilizzatori siano tunati. Cosa vuol dire? Non metterà mai a fuoco, perché, ma se notate qui e qui ci sono dei piedini. Questi piedini sono molto fastidiosi e potrebbero tendere comunque a danneggiare quella che è la PCB della scheda madre, oltre a creare un suono piuttosto spiacevole. Infatti, se vedete, praticamente la tastiera, cioè, non ha nessun tipo di supporto, comunque schiuma per attutire gli urti degli switch. Quindi la prima cosa che sarà tra virgolette rompere questi piedini qui, che a livello strutturale non servono a niente, però danno solamente fastidio. Per romperli, ragazzi, si useranno delle pinze, però ovviamente io non ce le ho, quindi andrò un po' di taglierino, giusto per vedere se riesco a farvi vedere la differenza tra uno switch che comunque ha i piedini, penso comunque si vedano queste due piccole protuberanze sopra, sì, si vedono, ok, e questo che è uno switch praticamente tunato senza, li ho rimossi così da avere comunque un sound migliore e ovviamente ciò non compromette la stabilità della tastiera. Questa effettivamente è la prima volta che faccio una mod del genere, o meglio, la prima volta che faccio questo tipo di tuning sugli stabilizer, dato che sulla mia tastiera praticamente non c'era, tra virgolette, questo, vogliamo chiamarlo problema? Chiamiamolo problema. In realtà gli stabilizzatori sono comunque abbastanza lubrificati, ma voglio qualcosina di più. Ok, tuning agli stabilizer effettuato. Adesso prendiamo i nostri pezzettini di ferro e pensiamo a pulirli. Quindi si prende un lato e lo si pulisce, ok, per levare comunque quello che è tutto l'eccesso di lubrificante. Ok,
puliti. Adesso possiamo anche passare al lubrificare quello che è lo switch. Quindi la prima cosa da fare è prendere le pinze che ci servono e iniziare dall'housing, ok? Ok. Prendiamo il lubrificante, prendiamo il pennello, si prende l'housing e la passiamo al suo interno. Ragazzi, non ho un obiettivo macro che mi permette di farvi vedere queste cose, ma capitemi. Ok, lubrificato lui, si prende lui, sempre non esagerando, e si lubrificano tutti e 4 i lati. Signori, switch rimontati, il tuning e il lubing dei switch è fatto, abbiamo finito ufficialmente la prima mod. Adesso, dopo che abbiamo finito questo, si passa a quella che è la cosiddetta tape mod. Questa tape mod è molto particolare, praticamente qui è dove vanno gli switch e tra quella placca in metallo dove ci sono appunto gli stabilizzatori che ho appena lubrificato e questa ci sarà uno strato di spugna. La cosa che ci servirà sarà questa appunto spugna da imballaggio che potrete tranquillamente trovare su Amazon. Dovremo prendere la nostra PCB e praticamente dovremo tagliare, cioè bisogno dell'ausilio del quaderno, sapete com'è? Non voglio distruggere un mobile. Il quaderno con i cagnolini serve a questo, da non graffiare nulla, ecco. Quindi si prende il taglierino e si fa un bel taglio lungo. Si stacca tutto. Ed ecco qui. Bene, ora mettiamo da parte lei. Riprendiamo il nostro blocco di ferro con gli switch e ce l'appoggiamo sopra e ora il nostro obiettivo è tagliare nei punti in cui gli switch appunto ci sono. Ok, finito di tagliare i buchi per appunto i stabilizzatori, possiamo già rimettere in posizione, riprendere quella che è la struttura, quindi questo chassis qui, e poi ci si posiziona questo sopra, quindi più o meno dovrebbe essere così. Certo, non è la tastiera con il montaggio migliore che abbia mai visto, però va bene. Ok, diciamo che la situazione è un po' più complicata del previsto ma per il semplice fatto che praticamente la tastiera deve un attimo essere montata con calma, piano piano. Quindi la prossima mod che faremo direttamente sarà quella della tape mod. Quindi si prende quello che è il nastro di adesivo e praticamente dovremo fare tante strisce di tape al fine di appunto rendere il suono un po' più importante, ok? Un po' più toc toc in gergo tecnico, ecco. Uno strato di scotch si strappa prendendo la giusta lunghezza e lo si attacca sopra. Ok, adesso essendo il primo strato, o meglio dal primo strato in poi, dobbiamo stare attenti perché dobbiamo fare un po' di spazio sia per quello che è il connettore appunto per attaccarci poi la batteria. Di solito l'USB-C si potrebbe anche non liberare, però meglio farlo, così almeno uno ha una sicurezza maggiore. Ok, applicata la tape mod, possiamo andare a riattaccare la batteria. Vediamo se si accende. No. Ok, perfetto, la tastiera si accende. È stato molto difficoltoso inserire la tape mod qui dentro, essendo che ho dovuto anche ritagliare i buchi per tutte le viti che c'erano. E ragazzi, fidatevi, è stato veramente difficile. Adesso un'altra cosa da fare è mettere questa. Adesso dobbiamo fare attenzione perché praticamente dobbiamo andare a bucare per ogni
switch, quindi l'entrata principale dello switch. Signori, siamo tornati. Allora, dico tornati perché come vedete il pantalone è cambiato. Infatti questo è il giorno successivo a quello in cui stavo registrando il video. Oggi Portatech torna a prendersi la tastiera, quindi è meglio che ognuno. Sono cambiate un paio di cose. In primis c'è la tastiera già montata e praticamente la tastiera è ultima, cioè lo spazio volevo dire, è ultimato perché stabilizzatori lubrificati, O-ring messi e switch lubrificato, ma non vi farò sentire il sound prima della fine del video. Ok? Quindi alla fine del video ci sarà il secondo sound test, o meglio, i due sound. Mi sono anticipato perché ho già montato gli O-ring all'interno dei tasti, è una cosa comunque molto semplice, infatti questo è il tasto, ci sono questi, diciamo, dischetti, come voglio chiamarli, cerchietti in, penso, non so, plastica, gomma comunque, e si mettono qui all'interno e questi servono praticamente ad attutire quelle che sono le vibrazioni, dando comunque un feedback più morbido. Tanto non è una mod realmente essenziale. Un'altra cosa che mi sono anticipato è lo smontaggio degli switch. Perché me lo sono anticipato? Perché ragazzi, è una delle operazioni comunque più lunghe da fare e io non vedo il mio switch puller. Ah, ok, ecco. Allora, semplicemente ho rimasto questi due switch per farvi appunto capire. Quindi cosa si fa? Si prende lo switch, si smonta e ora dobbiamo passare a smontare loro perché dobbiamo lubrificarli. Di solito ci sono attrezzi appositi che potete trovare su Amazon, basta che cercate smontare switch tastiera e praticamente vi esce il mondo, ma se non lo avete basta usare una di queste comunque pinzette e molto semplicemente, ve lo faccio vedere un po' più da vicino, si trovano quelle che sono queste linguette. Ora non so se metterà mai a fuoco nella vita, ma comunque ci sono queste due linguette, si infila la pinza sotto e come vedete salta via, quindi da un lato e dall'altro. Oh, mi sa che si è aperto, esatto. Come vedete lo switch si è aperto e voilà. Non metterà mai a fuoco nella vita. Vediamo se zoomando, eccolo qua. Come vedete lo switch è smontato. Quindi come funziona? Questo è il tasto dove si attaccano comunque, diciamo, i keycap, la molla, praticamente l'housing come lo vogliamo chiamare, dove c'è questo pezzettino di ferro. Ecco, per chi ha visto il mio video precedente saprà che esistono tre tipi di switch, cioè i clicky, i tattili e i lineari. Questo è tattile, cioè praticamente tu hai la sensazione che stai cliccando qualcosa, non è una corsa proprio dritta, ma non dà un feedback sonoro, mentre i clicky sì, i lineari non danno nessun feedback, cioè è una corsa molto molto liscia. Quindi il nostro obiettivo di oggi è quello di lubrificare questi switch. Gli oggetti che ci serviranno sono pennello, il nostro lube e basta, praticamente. Ah, e ovviamente le pinze, ovviamente, per non sporcarci le mani, o meglio, il meno possibile. Quindi cosa si fa? Si prende l'housing dello switch, si immerge il pennello nel lubrificante, cioè la quantità è veramente minima, non so, penso ce la farete a vedere, sembra un tutorial di make up questo. Comunque lubrificare, cioè per lubrificare dobbiamo lubrificare questi che sono i binari, quindi questi qua nei lati, queste piccole torri ai lati, dove là c'è proprio la frizione tra il tasto e, diciamo, appunto l'housing, e questo buchetto tutto attorno dove appunto risiederà la molla. Quindi si posiziona un pochino di lubrificante in entrambi i lati e si inizia a spalmare. Ecco fatto, switch lubrificato, c'è housing, possiamo metterlo da parte. La seconda cosa da fare è prendere la molla con la pinza, ecco. Si prende il Krytox e si immerge la molla da entrambi i lati, ok? C'è chi lo fa così, chi butta la molla dentro proprio il lubrificante, ma ognuno ha i propri stili. Poi si posiziona la molla sul buco ed ecco fatto, ok? Quindi qua abbiamo molla e si vede il lubrificante, esatto. Lo mettiamo da parte e si prende lui, ok? Dobbiamo lubrificare su tutti e quattro i lati dello switch. Ora non metterà mai a fuoco perché veramente è troppo piccolo, tenterò di fare il meglio che posso. Si posiziona un po' di lubrificante praticamente dappertutto. Dopo aver fatto questo si rimonta, e uno,
non so se si sente, è un rumore bellissimo. Quindi switch lubrificato e in automatico si mette sulla tastiera. Controlliamo che i pin non siano piegati, ok, e in automatico lo incastriamo nella tastiera. Se ce la facessi, ecco fatto, finito. Adesso vi ho fatto vedere come lubrifico gli switch io. Ovviamente ci sono tanti metodi, appunto c'è chi usa altri tipi di lubrificanti, ma questo appunto è il mio metodo e mi ci sono trovato veramente bene. Io ora vi salterò tutta questa parte, ragazzi, vi salterò tutta questa parte perché la parte finale è quella più lunga e non mi sembra il caso di ammorbarvi con altri 60 switch, perché appunto un 60% sono 61 tasti, quindi con altri 60 switch. Quindi nulla, ci rivediamo dopo alle conclusioni e al sound test. Quindi signori, io il video lo concludo qua. Preferisco fare un outro da qui perché ragazzi sono veramente stanco e di montare il set per fare solo un outro mi sembra una cosa stupida. Quindi che dire, la tastiera funziona da Dio e l'avete sentito dai sound test, funziona tutto perfettamente. Tutti i switch sono stati lubrificati, mod della schiuma da imballaggio, tape, mod O-ring sotto i tasti, ho messo tutto sotto questo. Tutto quello che so fare l'ho fatto in questa tastiera. Avrei fatto anche una Holy mod agli stabilizzatori, ma non avevo appunto forbice e quant'altro a portata di mano. Comunque la tastiera funziona perfettamente e va tutto ok. Quindi nulla, spero che il video vi sia piaciuto. Se sì, vi invito a lasciare un piace e un commento, ad iscrivervi al canale, sono tante cose, ma se le fate mi fate un piacere. Tutti i link che servono sono qui sotto nella descrizione, anche alla tastiera, nel caso vogliate comprarla e moddarla anche voi. Ci tengo a precisare che questo non era un tutorial, perché non era un tutorial, e quindi nulla. Da Jordix è tutto, e Manu, spero ti piaccia la tastiera nuova. Inshallah.